tentativo di esaurimento dei proverbi di padron ntoni per menare il remo bisogna che le cinque dita si aiutino null'altro chi ha carico di casa non può dormire quando vuole chi comanda a dar da conto un troi in troi ciascuno coi pari suoi la ragazza come educata e la stoppa come filata pace ai vivi e riposo ai morti il galantuomo come impoverisce diventa birbante uomo povero ai giorni lunghi un pesce fuori dall'acqua non sa starci al servo pazienza al padrone prudenza il mare amaro ed il marinaio muore in mare casa mia madre mia ascolti vecchi e non la sbaglio eccola la voce di tutti verità eterne luoghi comuni possiamo pensarla come crediamo ma una cosa è certa queste massime sono la segnaletica di una circolazione obbligata fatta di divieti sensi unici e strade senza uscita se questo è un paradiso perduto come tutti i paradisi è retto da norme inflessibili ma per i malavoglia i proverbi sono anche una minacciosa profezia ad albero caduto accetta accetta